Che festa avete fatto ieri? Con Lisa E chi c'era Lisa e? Cosenzo E cosa avete mangiato? Pizza Focaccia Abbiamo bevuto la coca Abbiamo giocato E poi Tosa abbiamo ripresi Auguri a tutti Berri e brutti Grandi e piccoli Giovani e anziani Biondi e amori O neri Di pelle Oggialli di pelle Rossi di pelle E rossi di capelli Tanti auguri a tutti E buon anno 2013 Bittu Now my Heart just takes With every wave it breaks Over love